Premettendo che non si può non essere a fianco di coloro che hanno bisogno, da coloro che fuggono dalla guerra, io sono preoccupato. Sono preoccupato perché a questa nuova ondata di soggetti in difficoltà umanitaria, chiamiamola così, si sommano i migranti e gli sbarchi che continuamente arrivano in Italia e preoccupano i sindaci. Ci preoccupano perché? Perché non abbiamo risposte da poter dare, non abbiamo strumenti per poter aiutare questi bisognosi. Questione di etica e di pratica, e se la prima dice di non voltarsi dall'altra parte di fronte al dramma del popolo afghano, la seconda pone i soliti problemi operativi già visti in casi analoghi e più in generale con il tema immigrazione. La competenza per la gestione dell'immigrazione in qualsiasi caso è statale e dovrebbe farsene carico lo Stato, oppure dare alle singole comunità gli strumenti per poter essere a fianco di questa emergenza. Questa è la posizione che il presidente della provincia porterà al vertice già convocato per la prossima settimana in prefettura, con la stessa Maria Rosaria Laganà che conferma come ci sia una ricognizione in corso di spazi e disponibilità in tutta la Marca. Fino a 30 posti sarebbero già stati trovati all'ex caserma Serena di Casier, pronta a ricevere interi nuclei familiari. Poi scatterà un modello di ospitalità diffusa e qui le posizioni potrebbero differenziarsi. Marcon, da sindaco di Castelfranco, porta un esempio su tutti. A Castelfranco Veneto il bando per l'assegnazione delle case popolari ha visto 153 richiedenti e tra questi molti extracomunitari, molti che sono già fuggiti da guerre, e troverò risposta per una quarantina. Cosa dirò a coloro che sono arrivati cinquantesimi o sessantesimi? Non ho strumenti per poter aiutare. Concetto degli spazi ribadito anche dal primo cittadino di Ponte di Piave, Paola Roma, presidente della conferenza dei sindaci dell'ULSS 2. Se si deve intervenire comunque a livello generale e quindi bisogna avere anche delle misure idonee anche sotto il profilo igienico-sanitario per poter ospitare. Insomma, il mosaico dell'accoglienza resta di difficile composizione, al di là delle dichiarazioni di principio, con la Commissione Comunale Pari Opportunità e il Comune di Treviso che per esempio promuovono per domenica 22 agosto alle 18:30 in Piazza dei Signori un flash mob a sostegno del popolo afghano. La partecipazione è aperta a tutta la cittadinanza con l'invito a indossare un indumento o un accessorio di colore bianco come augurio di pace e di libertà, e questo in attesa del vertice in prefettura e di eventuali nuove comunicazioni.